musica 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 quelli che non stanno col partito non li trattiamo no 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 suona telefono non sai sia per te ma non puoi lasciare suonare senza rispondere fuori dall'età bocchiamo borghezzo e ti faccio deportare lo sai? tu sei? tu sei? sei il figlio plosch gattugna, battugna, battugna, dillo a tua madre dai, guarda dimmi sei puro che non noterresti mai non freguendo i tuoi ambienti marza, ti prego poi nessuno può farti nel male voglio solo sapere cosa è successo ok, ciao ah, max si buon bacione benissimo io non ti rogo poi ci siamo che siamo giocati non c'è nessuno da passiamo da passiamo da passate dai buoni ai dotto prendi me lasciare stare prendi me Grazie a tutti.